Canta da circa sei anni per le strade acciotolate di Perugia, nel centro, nella grande piazza della città, le colonne della cattedrale, sotto o vicino qualsiasi ristorante pieno di turisti. Sistema il suo strumento e comincia a cantare e suonare canzoni che ti ammaliano il cuore. Zara Zara, Rose di Moldova e altri brani, ma anche canzoni italiane. Sì, vive in Italia, ma ha nostalgia per la sua terra, la Romania. Lui si chiama Costa e il Ferraro, ha cinque figli in quella terra che ama e che è stato costretto a lasciare. Canta in Italia per otto mesi d'anno, più o meno quando c'è un clima che si può sostenere. Lui, il suo magico cembalo, lo suona all'aperto. Quando arriva il freddo più inclemente se ne torna in Romania. Suona bene, i suoi arpeggi sono vedati di tanta malinconia. I poveri, dice, provano sempre nostalgia. Io lavoro e suono, così posso mandare i soldi a casa. Costel dispone di una notevole tecnica musicale e suona con disinvoltura canzoni di tutto il mondo, russe, francesi, spagnoli, italiane e anche tanghi famosi. Suona Perugia, ma non è detto che prima o poi non vada anche al sud, forse Napoli. E la città parte europea dice, ci sono più turisti. E ho sentito che la gente è calda e con il cuore al top. Perugia, ma non è il cuore al top.